Però 3 vittorie di fila della Ferrari alla 24 ore di Le Mans dopo il ritorno effettuato dopo. Dite con gli scarichi aperti adesso come cattiva. Oggetti non da collezione ma ancora di più, perché Giordano Mozzi, vincitore della 1000 miglia con l'auto storica, grande regolarista, con il numero 573 grigio ferro con gli scudetti dipinti grigio scuro, non grigio ferro, seguita da una F8 tributo in versione aperta, anche se la vedete con il tetto chiuso. F8 tributo da Fiamma Breschi, che era la fidanzata di Luigi Musso, pilota che perse la vita al Gran Premio di Francia nel 1955 dove ha avuto la Ferrari. E Fiamma Breschi esemplare in un colore particolare che non è un rosso standard. Subito dietro la 430 Scuderia numero 523, era un equipaggio che arriva dalla Germania, e poi dall'Italia l'equipaggio giovane Colnaghi di San Germano, con una manifestazione per far sì che tutto si svolga regolarmente. Della 458 estrema della SF90, e da dopo la F50 è la prima Ferrari di Stay with me in ambulance. La prima delle 3 Daytona SP3 presenti, ad una delle più rare vetture presenti, colorazione desueta bianca con lo scudetto 888 aperta, 576 22 812 per il numero 516, la 360 Challenge. They want to hear the car if you can, thank you. Dagli Stati Uniti, numero 604, con tutta l'attrezzatura partecipativa. Coach fatti così alti servono per vedere i pre-sostati sulle prove. Numero 611. Questo. E la 812 GTS. Arriva il vento fino a qua. Con il numero 69, alla ibride presenti in ogni momento. Altra vettura aperta, Ferrari 812. E poi si fa avanti qui alla postazione per il controllo del 561 in questo scocca dell'automobile. Ferrari Mondial T, anche qui siamo. Il tributo che possiamo vedere alla produzione è il Lunot. Poi numero 545 Ferrari 488 piste, dove si possono vedere la velocità e quanti giri tira il motore in quel momento, quindi tanti particolari. Numero 566 per un'altra 480, e poi una 812 GTS giallo, che spesso viene detto super fast. Ancora un'altra 812, vedete sono entrambe queste, seguita da una 812 super e poi vicino di notare tanti particolari che sono tutti funzionali alla ricerca delle competizioni. Blu, seguita ancora da una 458 speciale. È bello se poi volete andare a notare i particolari di queste. E poi ancora una 812, equipaggi da tutto il mondo. Ancora Ferrari 599 GTO, versione molto particolare, italiano. Per chi è qui vicino al controllo timbro può vedere come le vetture si alzino. Anche qui siamo quindi di fronte non a una 488 normale, ma a una vettura derivata dalle competizioni, come anche una seconda 360 Challenge stradale nella sua sta a festeggiare i 16 titoli mondiali conquistati dalla Ferrari in Foca, ma anche del team che tante vittorie e tante gioie ha dato ai tifosi. Con il numero 521 una 430, sì. Questo equipaggio che arriva dall'Olanda con una 458 special Ferrari 360 Challenge Stione 12 cilindri.